Quest'anno non ci siamo neanche accorti se e quando la primavera annunciata con la fioritura precoce dei mandorli fosse arrivata in quella valle dei templi meravigliosa che ogni anno spalanca le sue porte alla sagra del mandorlo in fiore. Porte spalancate ogni anno anche nel centro cittadino con quel tripudio di suoni, luci, colori, danza, musiche che hanno un unico denominatore: pace e fratellanza. Neanche quest'anno abbiamo potuto leggere la gioia nei sorrisi di adulti e piccini, quel sentirsi per una settimana un solo unico grande popolo. L'emergenza Covid ha preso il dominio di tutto, delle nostre vite, delle nostre tradizioni, sconvolgendo rapporti e appuntamenti. Un altro anno senza la sagra del mandorlo, osannata, attesa, anche polemizzata spesso dagli agrigentini, ma si sa, lo fanno perché amano la festa e le critiche immancabili sono finalizzate alla possibilità che sia sempre migliore. Un rapporto viscerale, quasi atavico con la città di Agrigento, tanto da fare opporre da tanti il rifiuto a mutarne il nome da sagra in festa. Eppure la primavera è arrivata, nonostante tutto. La valle offre lo spettacolo della candida coltre di fiori profumati e anche silente. Assente giocoforza, la sagra del mandorlo c'è, con i suoi fiori, segno di rinascita, di attesa e ciclico cambiamento. La sagra c'è per testimoniare che tutto possa finir presto.